Il 4 settembre, il 4 settembre dell'anno 2010 Reve Young Organization, creò lì in un angolo della terra Un magico logo e viene la possibilità per i suoi scemi di ballare Con il magico logo si chiama discoteca Contribuato Siamo al centro del pianeta, in un cielo, un'astra e una moneta Lui arriva la balazza e non un'unico portale E la via della musica, Gatsby! A Spanieri, a Piazza 29.000 E la Rush Kamp E la br singularità in dehydرا E è un vertigio, antimibia E l'圖e non ammonte a un sogno piùelcome Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.